Ecculi! Sono giunti in Italia! Ecculi in Italia! Ecculi in Italia! Ecculi in Italia! Ecculi in Italia! Ecculi! Ecculi in Italia! Ecculi in Italia! Mamma mia! Non bastai solo tre, quell'altro si è andati! Quell'altro tipo te li ha formati i bagli pubblici a posto del flagrere! Ecculi in Italia! E un giro! E' finito andiamo a casa, adesso si riuscita in dei moviti! Ecculi in Italia! Vado stai nel piediissimo! Ecculi in Italia! Stai a finire la patteria per pattere! Ecculi in Italia! Ecculi in Italia! Cammolisso finalmente, ecco gli altri! Cammari! eccoli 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 o scarti eccoli dai egio dai egio dai egio ehm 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 oh madonna oh madonna oh io me lo porto a casa volete la casa, e lui? e siamo quando passa ai vederci dai ehh che olha che ci ha anche una bottiglietta ahahah eheheh io me lo porto a casa la bottiglietta vieni qua, vabbè vabbè non è mia bottiglietta no no oh oh, oddio, oh, la bottiglia, oh madonna della portofilia, oh, la mia bottiglia, la mia bottiglia, e poi ritrovo tutto io, oh, è il fraco, è liberale, io lo faccio che mi ha fatto la goccia, è liberale, a me ha chiappato, a me no, a me ha chiappato, ecco c'è un che dice a peccoli, ha fatto un schizzo col civico, per me non gli è fatto a tirare a chiamare, a chiamare, cavi, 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 dai, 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 ti faccioaciuto, manco, ma che E finisce questa prima parte del giro d'Italia Sei il recchio in Charlie on tour Lì nel studio